credo in te anima mia l'altro che io sono non deve umiliarsi di fronte a te e tu non devi umiliarti di fronte a lui ozia con me sull'erba libera la tua gola da ogni impedimento né parole né musica o rima voglio né consuetudini né discorsi neppure i migliori soltanto la tua calma voce bivalve il suo mormorio mi piace penso a come una volta giacemmo un trasparente mattino d'estate come tu posasti la tua testa di per traverso sul mio fianco ti voltasti dolcemente verso di me e apristi la camicia sul mio petto e tu fasti la tua lingua sino al mio cuore snudato e ti stendesti sino a sentire la mia barba ti stendesti sino a prendere i miei piedi veloce si alzò in me e si diffuse intorno a me la pazza e la conoscenza che va oltre ogni argomento terreno io conosco che la mano di dio è la promessa della mia e io conosco che lo spirito di dio è il fratello del mio e che tutti gli uomini mai venuti alla luce sono miei fratelli e le donne sorelle ed amanti e che il fasciame della creazione è amore e che infinite sono le foglie rigide o languenti nei campi e le formiche brune nelle piccole tane sotto di loro e le incrostazioni muschiose del corroso recinto pietre ammucchiate sambuco verbasco e dell'evoro grazie a tutti Grazie a tutti.